giorgio fallito la base la base giorgio fallito giorgio fallito giorgio fallito non lo siete in partita, broccoli? stiamo affinando come fa a cascare ma che è torre ma che è ma qua il cazzo lo senti il cazzo la cacca per te tieni questa è l'unica cosa che ti meriti il razzo di scarto della società l'ha preso l'ha lanciata fuori dalla finestra ma io quando giocavo col pongo facevo non so le figurine e questo fa la merda ti presenta con un pezzo faccio col pongo ma che se non è la ok aiuto sto facendo male sto a sentire cazzo mi sono scappati i bambini dalla cantina no fra rincogli rincoglili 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 dislessia gio in the game maaa non fai le pompe con il culo non la GENGIIH GAENGIIII GENGIIIIIIIIIII Dvucasa le avevo sparato prima io a gi punto le avevo sparato più chiesa vabbè si mangia il pesce si mangia il pesce CHE ALE Blocca blocca ciale Invitano Un drago La femminuccia La femminuccia fra ma fai come i criceti dipendi in picca se scoppiano Se facci devi dire qualcosa L'ho scoperto Non te ne frega un cazzo perché da te ma già manca la dignità e quindi non è fatto di cielo è che farà acquisto e notare l'acquisto è che tra cui Tetti fa talmente schifo che gratis Vabbè ragazzi Ah Classi Cazzo ride è una classi Si fra Hai fruttato i fotoclassi Pippi Juvaina Cazzo è perché ti ridi Fra sei fresco sei morto Non ho capito Ice Ghiaccio sopra i miei capelli Sai sai Vabbè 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 Non ti chiede la volta su che papà Ok ciao sono in doccia finisco di finire Finisco di finire Io aspetto Oh Mettichetta che ti diri O Questa è un'azienda Lo puoi uscire Una combo devastante Guarda cosa c'è nel mio bagno No, no, come dire, guardi cosa c'è nel mio bagno Pistrello Guarda cosa c'è nel mio bagno Pistrello Pistrello, una L Ah, eh, va bene Guardi cosa c'è nel mio bagno Pistrello Come Robby si deve impegnare anche in Libra Assurdo Se ne ho fallito Vabbè Vabbè, questo era un pallone sgonfio Questo Eccola, la caffettiera Ecco Oh, prepara 4 tazzine Guarda un po' Matti, prendi male, guardi che sei inutile Ecco, bravo Che sei inutile Oh, grazie, eh Perché io sto facendo 1-0-1 Però